Fratelli, sorelle in Cristo e amici, buongiorno. La piccola meditazione che condivideremo oggi insieme si trova in Luca. Andiamo insieme in Luca, capitolo 9, versetti da 51 a 55. Leggiamo insieme. Poi, mentre si avvicinava il tempo in cui sarebbe stato tolto dal mondo, Gesù si mise risolutamente in cammino per andare a Gerusalemme. Mandò davanti a sé dei messaggeri, i quali partiti entrarono in un villaggio dei Samaritani per preparargli un alloggio. Ma quelli non lo ricevettero perché era diretto verso Gerusalemme. Quindi qua i Samaritani non vogliono fare passare Gesù perché c'era una contesa fra i giudei e i samaritani. E continuiamo al versetto 53-54, ma quelli non lo ricevettero perché era diretto verso Gerusalemme. Poi continua al versetto 54. Veduto ciò, i suoi discepoli Giacomo e Giovanni dissero: Signore, vuoi che diciamo che un fuoco scenda dal cielo e li consumi? Ma egli si voltò verso di loro e li sgridò e disse: voi non sapete di quale spirito siete animati. Che scena! Vediamo il comportamento dei discepoli, Giacomo e Giovanni. Diciamo che Giacomo e Giovanni e Pietro insieme a Pietro erano quelli che erano sempre scelti per le cose speciali. Ricordiamoci anche della trasfigurazione, erano con Gesù. Quindi loro avevano la possibilità sempre in contatto con Gesù di poter essere in contatto, avere accesso, se posso dire così, alla sorgente dell'acqua viva. Però questi, Giovanni e Giacomo, sono dei cristiani. Giovanni e Giacomo sono dei cristiani. Possono essere come io e voi. Però cosa chiedono? Signore, vuoi che diciamo che un fuoco scenda dal cielo e il consumi? Quale spirito? E Gesù dice: non sapete di quale spirito siete animati. Non vi è mai capitato di vedere delle persone che dicono: ti manderò il fuoco? Anche persone anticristiani di altre denominazioni che fanno delle preghiere per mandare il fuoco su un'altra persona e pensano che Dio esaudirà quella preghiera. Non so se vi è capitato, a me è capitato più volte di vedere la gente pensare. Allora sgridano la gente, fanno paura, per far paura alla gente: oh, ti manderò il fuoco, ti manderò il fuoco. Come se Dio era come dire, come se Dio fosse il loro bambino, che diranno a Dio: mandami il fuoco così lo faccio bruciare i miei fratelli. Quale padre permetterà che questo accada? Voi potete andare davanti al vostro padre e chiedere: Padre, dammi un po' di fuoco che brucia il mio fratello. Questa è una falsa concezione, un falso carattere di Dio che è presentato. E vediamo che Gesù dice: non sapete di quale spirito siete animati. Quindi ogni volta che sentiremo questa parola, ti manderò il fuoco, o mandaci il fuoco, Dio, che bruciamo gli altri, ricordiamoci della parola di Gesù Cristo: non sapete di quale spirito siete animati. E lui dicerà al versetto 56: poiché il Figlio dell'uomo è venuto non per perdere le anime degli uomini, ma per salvarle. E se ne andarono in un altro villaggio. Possiamo essere come questi discepoli. Chiediamo a Dio di mandarci il suo spirito, che a ogni momento della nostra vita possiamo sempre presentare il suo carattere, essere sempre mossi dal suo spirito. Se no, a un certo momento penseremo di essere mossi dal suo spirito, quando in realtà siamo mossi da un altro spirito, lo spirito del maligno. Che Dio ci benedica e ci dà il suo spirito, nel nome del suo Figlio Gesù. Amen.